io ce l'ho fatta però sono diretti a gonfiare andiamo con questo... ti muovi gonfia questo lo devi gonfiare con il naso però abbiamo bisogno di allargare fai cacare si è rotto ora riesci anche a me a gonfiare aspetta ciao c'è il peperoncino leccalo sentiti che sa no lo ecco non ti sa ciao ora scoppi vieni a farlo scoppiare no mi scoppia addosso fino a야 cactera si